davvero invidiabile e quindi potrebbe anche risolvere a suo favore la situazione. Zabbaglione. Sempre all'interno Silver Knight con all'esterno Aztainez e Jolly Hofnaitiri. Seguono Riva De Pini e Kendriglia, Schambold e Zabbaglione. In vantaggio Jolly Hofnaitiri a centropista davanti a Riva De Pini, a Tainez, Silver Knight. In vantaggio Jolly Hofnaitiri davanti a Riva De Pini e Kendriglia e a Tainez. In vantaggio Jolly Hofnaitiri attaccato lungo la corda da Riva De Pini. Prosegue in vantaggio Jolly Hofnaitiri davanti a Riva De Pini e Kendriglia. Si salva Jolly Hofnaitiri, 1,78 la sua quota, la numero 3. Gian Pasquale Foice in sella. Grande attacco conclusivo da parte del numero 4 Riva De Pini. Gli altri sono più indietro. Stefano. Allora Jolly Hofnaitiri dopo il distanziamento nel Cloridano torna subito al successo. Paga 1,79, Gian Pasquale Foice in sella. Al secondo posto Riva De Pini che per poco non consente un bel doppio nelle prime due corse. A Roma per Mirko De Muro e Roberto Brogino che la scuderia Elena seconda. Però Riva De Pini non va oltre il secondo perché resiste. Jolly Hofnaitiri e va a vincere. Terzo posto per il numero 7 mi sembra di Zabbaglione se non vado errato. Sperto per il numero 7 mi sembra.